E' tutto tuo Miles Oh, rallenta Ecco Perfetto Puoi fare quello che vuoi E' vero Miles Si sta venendo fuori Ok, ora rinforzate un altro volo Vuoi l'effetto scocciolamento? Perché se non lo vuoi devi continuare a muoverci No, no, è voluto Wow E' troppo folle No, tranquillo Ok, ora rinforzate un altro volo Ok, ora rinforzate un altro volo